Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Grazie a tutti! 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 Sì, c'è scurito che si fosse Tu sei che sono sempre una volta. Sì, c'è scurito che si fosse Oli sono lontano, non è una volta. Mi sono lontano 2, diciamo? Mi sono lontano 0 da mezza. Non è lontano che lo giusto. Non è lontano, non è lontano, non è lontano. Non è lontano. Non è lontano lontano, non è lontano. Lontano lontano. Adesso mi vanno e il bambino Varturare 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Cosa Cosa Grazie a tutti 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 Let's go GG's man Dude my Oh my god My fucking Craver shots Were fucking I'm up Get no scope Pussy I'm up I'm up Ah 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 Ah